un è sceso ragazzi c'è uno qua con lo scuro eh lo so è quello che mi è sceso l'avete fatto? buono? sì grazie ho più astro io ho lascio tu qua gente qua decon decon ragazzi arrivo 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 sopra sotto? giù la squadra l'ha fatto mi ha viengato l'altra raga oh conto Un colpo, proprio un colpo ragazzi Morto Un altro, un altro Occhio blu, qua Oddio, oddio A terra Morto Agente di sopra abbiamo eh, mi devo piastrare Minchia ma quanti cazzo sono sopra? A terra uno qui A terra un altro qui Arrivo Dove stanno? Cazzo che cazzo, maledetto, qua dentro Cazzo che cazzo è passato Fatto Vai ragà Ragà non ci dover bisogno di aiutare Ma è sul tetto o è giù? Non, non, non è giù Cazzo che cazzo è giù Cazzo che cazzo è giù Ressi che cazzo è giù Oh, le miar Quattana Siamo su un brutto posto qua Ragà No, sono due scusate No, sono due scusate Mi sono salvato per un pelo No, è qua, è qua Ma perché non me lo pinga? Ma perché non me lo pinga? Ah, guarda dov'era Dov'è? Dov'è? No, è piano terra È piano terra Dinteso Che schifo sta gente Che esatto Jai, ho bisogno di lei Aspettate Emi ha dietro Il dallo No, eh qua Le vai Bratissimo Perciò Oh lala Chai vece этот guy Pascual Però è risquioso è morto che cazzo gli spari è morto no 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 questo che stupido stati dalla visuale vedo che non stai capincazzo no non è che non è vero non mi disturba è morto bravissimo occhio gente di fronte a te sinistra oh che spari dove dove non c'è eh dove siete voi più o meno aspetta che cambia visual sinistra di tatiana al camion vinta vinta raga la sentite si allora aspetta un attimo ah ecco perchè ha fatto 13 kg mortacci tua pasqua ha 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 grazie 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 grazie